Ehi, ciao, Faye! Ho qui la console di Nico pronta per il tuo concerto! Sfrecciamo insieme, allora! Buona idea! Solo che mentre andiamo devo continuare a esercitarmi! Devo riuscire a prendere bene quello acuto! Ora balliamo a ritmo di Coccode! Ecco voi il ballo della fattoria! Ehi, galline, potete smetterla adesso? Se non fossero così brave a ballare, a quest'ora mi sarei già arrabbiata! Quelle galline ci sanno proprio fare! Ma stanno giocando con la nuova console di Nico! E soprattutto, di questo passo ci faranno arrivare tardi al tuo concerto! Non preoccuparti, so io come riportare quelle bestioline all'ordine! Basta farle continuare a cantare e ballare! D'accordo, amici, ora ballate a questo ritmo! Beh, ballate insieme al ritmo di Coccode! Rotolatemi nel fango, ciap, ciap! Un, due, tre! Ecco a voi il ballo della fattoria! Grazie, Faye! Spero non ti abbiano disturbato! Sono solo tuoi grandissimi ammiratori! In effetti mi farebbe davvero comodo avere delle comparse speciali durante il mio concerto! A meno che Brock non voglia cantare con me! Cosa? Io? No, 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 no! Io non sono bravo! Se lo credi davvero ti sbagli, ma... Allora vada per i maialini e le galline! Ihhah! Forza, avanti Brock! Abbiamo ancora molte rotaie da percorrere! Abbiamo ancora un po' di maialini e le galline!